Invincibile Chisciotte che non ne ha mai vinta una Che le ha sempre buscate Che è sempre finito sconfitto da tutte le sue battaglie Stasera lo cantiamo e lo raccontiamo Una notte voglio essere uomo Una notte voglio essere uomo Invincibili non sono quelli che salgono sul gradino più alto del podio Chiamatemi all'alba, chiamatemi all'alba Ma quelli che continuamente vinti, battuti, sconfitti Non la smettono di rimettersi in piedi per battersi di nuovo